Ben ritrovati amici di Radio Rossonera, ben ritrovati qui all'editoriale del lunedì 23 settembre del 2024, ovviamente un editoriale speciale. Un po' perché è fatto sull'onda del momento, è finita da non molto il post partita della radio, è finito da non molto la partita, è finita con una vittoria del Milan in un derby, che questo purtroppo è un evento un po' particolare, ma scherzi a parte siamo ovviamente contenti di quello che finalmente è tornato ad accadere, cioè la vittoria in un derby. Grazie a tutti quelli che ci hanno visto nel post partita, grazie a tutti quelli che ci vedranno nei prossimi giorni e grazie a chi magari tra poche ore prenderanno il telefono per essere dei nostri. Alle 9:30, magari qualcuno l'avrà già visto, magari qualcuno lo vedrà tra poco. Saremo in diretta con il telefono aperto di Chiama Milan su YouTube, quindi dalle 9:30 in poi il telefono è a vostra disposizione per chiamare, vi aspettiamo lì. Detto questo, se volete mettere like, iscrivervi, eccetera, se non lo fate oggi, quando mai? Ma partiamo subito con l'editoriale perché insomma è fatto, come detto, un po' a braccio oggi. Non ci sono tantissimi temi, uno diverso dall'altro, ma insomma vertono tutti sulla partita e su quello che ci ha raccontato anche un po' la settimana, del Milan. Parto con il primo che è il risveglio del milanismo, che avevamo un po' evocato, ma insomma adesso vi racconto cosa. No al tiro al piccione e qui parlo un po' del mister, perché ci sono state delle cose non piacevolissime, poi si può essere d'accordo o meno, ma non piacevolissime. Un filo che ci unisce è la speranza, e adesso vi dico qual è il filo che ci potrebbe tenere appesi a proseguire bene la stagione. E poi, insomma, l'ultima parte, perché bello il derby, bellissimo il derby, super bello il derby, ma non si può lasciare lì come se fosse una cometa che passa bella, splendente e poi torna al buio della notte. Assolutamente no, così come era stato magari l'anno scorso col Paris. Vado via subito velocissimo, dai. Il risveglio del milanismo, perché? Perché questo derby ci ha ridetto per l'ennesima volta che a calcio e per vincere le partite si deve mettere tanto altro che non solo e soltanto quello che è il gesto atletico, il gesto tecnico, il numerino, la c'è di tutto. E quello che abbiam visto nel derby ci ha dimostrato ancora una volta che nel calcio c'è molto di più. E quello che abbiam visto nel derby, che magari è mancato in altre partite, dovrebbe ancor di più farlo capire. Non si vincono i campionati col cuore, assolutamente no. Non sto dicendo quello. Però si può uscire dai momenti difficili con il cuore, quello sì. Si possono vincere delle partite speciali con il cuore, quello sì. Si può vincere soprattutto facendo cosa? Una corsa in più, un aiuto al compagno in più, un ripiegamento in più, una voglia di essersi, diciamo così, di mettersi a disposizione del compagno in più. Quegli aspetti che magari erano un po' mancati all'inizio della stagione, anzi in realtà che mancano da un po' di tempo, a questa parte. Aveva un po' fatto riferimento a quel Tonali che, nel derby con il gol di Brozovic, poi ribaltato dal Milan 1-1, 2-1, 3-1 e poi il 3-2 finale, ma insomma il Milan vince quel derby post scudetto ribaltando l'Inter sull'onda dell'impeto di volerlo ribaltare, mettendoci prima di tutto quello stemma che ogni tanto sul cuore bisognerebbe anche guardarlo un po' di più. E insomma, son contento che l'abbia fatto proprio uno dei nostri, insomma un milanista come noi, come Matteo che ci ha messo forse quello che avremmo messo noi, ecco, e ci ha un po' diciamo così, scusate, ci ha un po' rappresentati, in questi non solo nel derby, anche in quei 10 minuti finali col Liverpool. Avevamo detto in settimana che un po' di milanismo vero si era visto in Matteo. Ecco, si è rivisto ieri non solo nel gol, ma anche nell'intera partita, anche a inizio secondo tempo quando ha sventato un paio di occasioni potenziali per l'Inter. Ehm, Bisogna ripartire da qui perché il calcio, come detto, è tante cose, ma non può prescindere da questa. L'aspetto fondamentale è che comunque è un gioco di squadra e senza la squadra non si va da nessuna parte. Poi, come detto, insomma, possiamo parlare del campo, del fatto che
il Milan è tornato a giocare con un difensore che in questo momento per me è imprescindibile, perché è l'unico dei nostri difensori che ha un po' di pensiero in più, lavora un po' meno distinto e un po' più di testa, cosa che ci serve tantissimo, come ci servono tantissimo lo spirito delle 2 punte di ieri, quindi di Morata e di Ebram, però insomma avremo modo di parlarne tra poco. Vado velocemente al secondo punto. Oggi non li ho colorati perché, come detto, è un po' a braccio. No al tiro al piccione, perché sono particolarmente contento per il mister. L'ho anche scritto sabato su Twitter. Mi il mister è una bellissima persona, prima di tutto. Poi questo mi impatta niente sul calcio? Assolutamente sì. Insomma, bisogna essere allenatori, in questo momento. Cioè, noi ovviamente non facciamo la tara alla persona, facciamo la tara al professionista. Però partiamo dal dire che il mister è una bellissima persona. Che mi è dispiaciuto il trattamento un po' da 2 pesi e 2 misure che gli è stato, dato nelle ultime conferenze, onestamente perché è giusto far domande ficcanti, è giusto essere appuntiti, è giusto, e allora è giusto sempre. E invece cercare mhmm, non vorrei sgravare onestamente, però non mi è piaciuto. Ehm, e il mister è stato un signore, come ho detto anche nel post partita, non è non può anche non essere un segreto. Io ho scritto proprio su questo, il mister come ancora una volta è stato un signore glissando. Detto questo, ha avuto coraggio a presentare una squadra che era la sua, non ha fatto qualcosa di diverso, non si è piegato alle idee di altri. A volte può essere passata come, passatemi il termine, scusi, a proposito gioco di parole, stupidità, non cambiare idea, a volte può essere come piena convinzione nelle proprie idee. Se i risultati ti dicono bene, passa come piena convinzione, se i risultati ti dicono male, passa come mossa stupida che non hai, la forza di cambiare la tua idea. Detto questo, ehm sono contentissimo, penso si veda, al di là del fatto che magari non sono uno che ride e scherza, ma, sono particolarmente contento di come è andata, ma la testa deve rimanere super bassa, perché altrimenti il rischio, e ne parliamo nell'ultima parte, è di fare una rondine che non fa primavera. Però vi devo dire che, questo sistema di gioco un po' più basso, un pochino più attento alla fase difensiva perché occupiamo un pochino più di spazi, può essere un po' più vincente rispetto a quello che abbiam visto nelle prime giornate, dove il Milan cercava ancora una pressione alta, ancora di cercare di andare a prender la palla, direttamente al limite dell'area avversaria, dove pian piano, partita dopo partita, il Milan ha tentato di abbassarsi sempre di più, dove si esaltano di più quelle che sono le doti da campo aperto dei nostri davanti, che sono più giocatori di quel tipo piuttosto che giocatori di possesso e di palleggio. Purtroppo o per fortuna dobbiamo fare con quello che abbiamo, non abbiamo palleggiatori, non abbiamo registi, non abbiamo giocatori che congelano il gioco, che gestiscono i tempi, che tengono la palla, eccetera. È una squadra diversa che per esaltare quelli che sono i giocatori davanti, deve cercare di non prendere gol difendendo in altro modo rispetto a quello che abbiam fatto nell'ultimo anno e mezzo, cioè allungandoci, cioè provando a essere lunghi sul campo per prendere l'avversario alto, perché non riusciamo più a accorciare, eccetera, eccetera. Ma insomma, questo è un discorso lungo che oggi non ha nemmeno troppo senso. Però, come detto, sono contento per Paolo, prima che per Fonseca, ecco. Ehm Vado al terzo punto. Proprio perché in settimana, l'abbiamo raccontato anche noi, ma perché dobbiamo farlo, siccome ci sono state, le voci su un possibile esonero, e che non erano voci, erano piccoli fatti. Poi ovviamente il fatto principale è quando l'esonero avviene, c'è il timbro, però insomma le voci c'erano, gli abboccamenti, i contatti, la telefonatina, il sondaggino con la gente di un'altra, eccetera. Ci sono state in settimana, sono uscite
sono arrivate in pubblico a piazza e non era facile preparare un derby così. Bisogna dare atto al fatto che, e qui arrivo al punto, il filo che unisce l'allenatore ai giocatori non si è spezzato in questa settimana, anzi, per paradosso si è forse anche rafforzato. E ne avevamo parlato anche negli ultimi editoriali: se non c'è questo non si va da nessuna parte. È l'unico filo che non si deve mai rompere in una squadra, il filo tra allenatore e giocatori. Il fatto è che questa settimana, dove era molto semplice con un colpo di forbice tagliare questo filo, perché insomma c'erano tante forbici a disposizione, e che non si sia fatto è motivo di piccolo grande ottimismo su quello che potrebbe essere la stagione. Poi ragazzi, io ne sto parlando contento, ma con un pochino di paura dentro c'è, che ricadiamo nei vecchi errori, perché insomma sono di qualche partita fa, di qualche giorno fa, di un'intera stagione fa, quindi insomma il rischio di cadere nei vecchi errori c'è, quindi non è inutile nasconderselo. Però, insomma, mi sembrava giusto oggi, ehm, dire quello che di buono c'è in questo momento, cioè il rapporto che c'è tra i giocatori che han continuato a seguire le idee dell'allenatore. Evidentemente i giocatori credono che le idee dell'allenatore possano portarli al successo, altrimenti il giocatore prima o poi ti lascia se capisce che le idee son sbagliate e contribuisci tu con questa idea a fargli fare una brutta figura. Evidentemente invece credono in quello che gli viene proposto e quindi speriamo che questo filo possa essere doppio, perché insomma tutto il resto che ci circonda lascia un po' il tempo che trova, quantomeno allenatore e giocatori, se riescono a mettersi insieme e a portare avanti la stagione, bene, bene così. Chiudo con, l'ultima parte. Come detto, uhm, non vorrei che le ottime prestazioni anche dei singoli non rischino di essere quelle ottime, ad esempio, viste col Paris. Il Loftus-Cheek visto col Paris Saint-Germain, ad esempio, l'abbiam visto pochissimo, quasi mai. È stata anche lì una meteora, poi abbiam visto qualche buon gol, qualche buoni 10 minuti, ma ad esempio quel Loftus lì non l'abbiamo più visto. Così come l'anno scorso in realtà quel Leao lì non l'abbiamo più visto. Così come altre prestazioni di quella partita e in generale della squadra non l'abbiamo più vista. Ecco, non vorrei esser qui a dire: "Caspita, l'Emerson Royal buonissimo del secondo tempo non l'ho più visto." Così come, che so, l'Ebram a tutto campo di tutta la partita non l'ho quasi più visto, eccetera, eccetera. Le buone prestazioni di questo derby non possono rimanere isolate, altrimenti si rischia di fare esattamente come l'anno scorso, cioè di mettere sul piedistallo una partita e il resto invece un po', Quindi ora è l'esame per diventare un po' più grandi, grandi ancora no, un po' più grandi, quindi mettere insieme i 3 punti del derby con quelli del Lecce, andare a 11, che vorrebbe dire a questo punto essere da soli no, in coabitazione in testa alla classifica venerdì sera alle 11 circa, che visto com'è la nostra partenza potrebbe essere sicuramente qualcosa di molto positivo per poi preparare Leverkusen, eccetera, eccetera. Però quello che dobbiamo fare è abbiamo buttato il cuore oltre l'ostacolo nel derby, palesemente, perché eravamo veramente sull'orlo di un precipizio, mister e giocatori, perché i giocatori a quel punto sono con il mister su quest'orlo del precipizio, non si sono buttati, non si son fatti buttare, e però adesso bisogna dimostrare che non abbiamo fatto qualcosa con la forza della disperazione, ma con la forza delle idee, con quello che realmente crediamo possa essere la nostra stagione. Altrimenti resterà una bellissima serata, un bellissimo derby vinto, finalmente dopo 6 persi, persi in maniera tragica e che onestamente non dimentico, perché 6 derby ti devono rimanere in testa per vincere il settimo, l'ottavo, il nono, il decimo, eccetera, eccetera, perché non si possono dimenticare il modo in cui si sono persi quei derby, ma bisogna ricordarsi per Lecce quello che abbiam fatto, cioè ci siamo dati tutti una mano, con qualche piccola eccezione per essere onesto, perché la partita ad esempio di Rafa, mhmm,
La partita di Fofana a me onestamente, generosa, molto più di quella di Rafa ad esempio, ma, secondo tempo un pelino meglio, ma palle perse a valanga. Molto bene Tijani Reinders ad esempio invece nel secondo tempo, molto bene Fikayo Tomori nel secondo tempo, molto bene Gabbia, Teo buoni standard, bravissimo Mike Maignan a tenerci in partita su il diagonale di Thuram a fine del primo tempo, insomma, bellissime prestazioni. Lecce, Lecce, Lecce. Adesso che è già diventato lunedì, bisogna pensare al Lecce, basta pensare al come bene abbiamo vinto il derby. I giocatori dico, noi possiamo, ma loro basta, e mettersi con la testa davvero per una partita che ti può consegnare altri giorni di lavoro ben fatti, che in questo momento è la cosa principale che ci possiamo augurare, perché il lavoro da fare è enorme e le tante rincorse fatte in più magari questa sera si possono iniziare ad evitare nelle prossime partite se si lavora meglio, perché il Milan ovviamente non può fare 38 partite con quel livello di corsa, di attenzione, di sacrificio, eccetera. Ovviamente bisognerà iniziare a vincere partite anche non buttando tutto quello che si ha sul tavolo. E il Lecce potrebbe essere già un primo banco di prova. Io sono arrivato in chiusura di questo editoriale, ci vediamo tra poco per Che a Milan 9:30, a tra poco, ciao.